Amici del futsal, appassionati di calcio a 5, buonasera dal Palasport di Campo Ligure e ben ritrovati da Marco Pagano, 25esima tappa della Serie A calcio a 5 quinto. Le ultime chance per la CDM di restare aggrappata a questa categoria contro il Capurso che invece sogna. La zona playoff è una serata importante, come detto, per la squadra di Hugo De Jesus. Una vittoria potrebbe anche non bastare quando siamo arrivati alla 25esima tappa, ne mancano 5 alla fine. Tutto pronto per Paolo De Lorenzo di Brindisi, pronti anche noi a partire per questa serata. Chiusura e adesso ripartenza per Ortisi, si è aperto uno spazio per la conclusione che arriva dalla distanza ed è il gol dell'immediato vantaggio della CDM. Gol del vantaggio che arriva dopo appena 85 secondi. È avanti la squadra di De Jesus con il gol che sblocca il risultato in questo avvio. Mancino potente, palla recuperata alta da Murillo, che è bravo qua a sfilare via alla pressione del Capurso. Conclusione smorzata, tentativo su cui arriva ancora Grandinetti all'angolino, l'ha già ripresa il Capurso. Botte e risposta in questo avvio, è 1-1. Grande conclusione, non ci può nulla Politano. Grandinetti segna il gol del pari immediato. Ortisi si gira col destro, centrale. In area Pedrigno, anticipato, poi la conclusione. Ortisi può concludere col sinistro. Palla che scivola in zona Murillo, l'apertura Babris col sinistro, la parata di Micoli. Offerto il pallone per lui, Babris in mezzo al traffico, non passa, ripartenza per il Capurso che si distende. Adesso con Pires che va al mancino. Nell'84 è avanti invece sul campo del Cosenza, qua I che lavora questo pallone, la conclusione sotto porta murata da Politano. Baklanov studia lo schema, all'imbucata Micoli, Baklanov ci riprova. Ugas inseguito da Pedrigno, lo lascia sul posto, 1-2 che si chiude, è passato Ugas. Morbido sul fondo. Vediamo se Pires ci prova. Non è così. Termina così il primo tempo a Campo Ligure. E allora altri 20 minuti col possesso per la CDM. Si riparte. Conclusione deviata da Micoli. Ci ha provato nuovamente Murillo. Garofalo accompagna all'indietro. Il Capurso rischia di perdere il pallone. Grandinetti prova a passare, poi lascia la conclusione da parte di Pires, la ribaltata il Capurso, mancino delicato nell'angolino e avanti il Capurso 2-1, sono 22 in campionato per Gonzalo Pires. Qui il lavoro da parte di Grandinetti che dopo il gol trova anche l'assist e Gonzalo Pires in diagonale porta avanti il Capurso. Lamas in vetta alla classifica dei marcatori. Adesso conclusione smorzata, palla che resta lì, Baklanov. Conclusione da parte di Micoli e poi rinvio che termina di poco sul fondo. In classifica anche la Sandro Abate. Qua Ugas ci prova col destro sul fondo. Sbaglia Ugas, offre la ripartenza al Capurso. L'invitante per Dammacco che calcia. In avanti Adamopoulos, il muro di Micoli. Pedrigno sfida nuovamente Butabuzzi, anche da terra. Pedrigno centrale, scarico all'indietro, Butabuzzi, Baklanov si gira sotto porta e alla fine Babris non c'entra il colpo del 2-2. Butabuzzi, Murillo, scarico per l'inserimento di Baklanov, è vincente, è 2-2. La palla offerta da Murillo per Baklanov per il colpo del 2-2. Palla imbucata, c'è un palo e allora sotto porta non riesce a correggere Baklanov. Palla offerta per Butabuzzi.
Movimento di Babris, butta Buzzi, la risposta sotto porta e poi alla fine il gol del 3-2 di Babris. La CDM torna avanti a 46 secondi dalla fine. Vuole salutare la Serie A con un sorriso. Babris 3-2. Grande risposta sul campo. Butta Buzzi, Babris 2 volte. Non può nulla Micoli. La CDM mostra tutti i muscoli in una serata che vorrà dire addio a questa Serie A. Una serata che dimostra quanto la squadra di Hugo De Jesus abbia avuto tutte le carte per giocarsela fino all'ultimo. Alla sottoporta Butta Buzzi, prova a concludere. Butta Buzzi di poco a lato. E allora ultima giocata di questa serata per il Capurso, che ci riprova con la conclusione della distanza. Vince la CDM, che saluta con un sorriso la sua Serie A. Scende aritmeticamente in Serie A2 Elite, ma lo fa con personalità. Vince 3-2 contro il Capurso, ma questa sera saluta la Serie A quinto. Con le immagini che vi giungono dallo stadio di Campo Ligure, dal Palosport di Campo Ligure, noi vi salutiamo, buona serata e a risentirci. Da Marco Pagano.